ecco qua ragazzi un'altra cattura siamo sempre con questi sugarelli impazziti oggi ed ecco qua noi un altro sugarello imbazzito ci apprestiamo un rilassi un'altra città ecco la ragazzi la cattura eccola subito immediata non lascia scampo colpo secco sotto sotto i massi colpo secco vediamo un po cosa abbiamo in canna e dai si fra ragazzi un fantastico sugarello ci apprestiamo subito rapidissimo rilascio mangiata perfetta non lascia scambo un'altra città